Un primo maggio di protesta è stato quello organizzato ad Agrigento, al posto di ristoro in piena Valle dei Templi, dagli operatori dello spettacolo, della cultura e del turismo. Ampia la partecipazione di artisti agrigentini che hanno voluto dare il loro contributo e ribadire come da oltre un anno le attività sono bloccate per via del Covid-19. Con l'occasione un forte appello è stato lanciato ai nostri amministratori al fine di consentire, nel rispetto delle norme di sicurezza, al più presto la riapertura delle attività lavorative. Sì, oggi siamo qui a sensibilizzare il mondo della politica affinché ci possa stare accanto e possa capire quali sono le esigenze del mondo del turismo e del mondo dello spettacolo. Il lockdown fissato dal governo dalle 22 alle 5 di mattina ci danneggia in maniera ulteriore dopo un anno e mezzo di pandemia, un anno e mezzo di pausa. Pensavamo di ritornare a lavorare, purtroppo questo non potrà succedere perché i nostri spettacoli si svolgono o di sera o all'alba. Difficile fare uno spettacolo al tramonto, per cui siamo qui a sensibilizzare il mondo della politica e a far capire che ci siamo anche noi e noi ci siamo qui perché abbiamo voglia di lavorare e di non creare problemi. Abbiamo dimostrato in questo spazio che il distanziamento sociale, l'utilizzo delle mascherine e tutto ciò che sono le norme anti-Covid, grazie a questo è possibile fare eventi, organizzare manifestazioni e ritornare alla vita quasi normale. Ci riusciamo a capire che in Italia ci sono stati 120.000 morti, ma viva Dio, il turismo e lo spettacolo sono stati chiusi, allora la colpa di chi è? Non certo di noi operatori. Oggi è un giorno importantissimo, doveva essere un giorno di festa per celebrare il 1° maggio, la festa dei lavoratori, invece purtroppo dopo un anno di lockdown questo non è possibile, è quasi un giorno sofferto. Io sono solidale con loro, con i lavoratori in genere, ma principalmente con i lavoratori del mondo dello spettacolo, perché lo spettacolo è cultura e poi anche loro hanno delle capacità impressionanti tali da poter garantire la prevenzione contro un'eventuale pandemia, sanno far rispettare le regole, sanno organizzarsi, sanno programmare, quindi spero che a più presto anche loro possano ripartire. È bellissimo che il 1° maggio, la festa dedicata ai lavoratori, sia dedicata ai lavoratori dello spettacolo che di solito non sono neanche considerati lavoratori, per cui in questo paradosso ci muoviamo con molto ottimismo. Io voglio lasciare un messaggio di ottimismo, di ricordarci che comunque dobbiamo autodeterminarci e fare in modo che questa attenzione per il teatro, per lo spettacolo, in questo momento, a torto o a ragione, per tutto quello che sta nel disordine di tutto, può essere un motivo quando ritorneremo in campo per darci anche noi, come dire, delle motivazioni diverse e ritornare anche noi diversi, perché la gente ci vorrà diversi, non possiamo, dobbiamo approfittare, si approfitta della necessità per farne virtù. Ecco, forse è scontato quello che dico, ma direi che in questo momento abbiamo bisogno anche di slogan, di cose che ci diano tanta fiducia. Sì, anche nelle scuole di danza sono presenti, perché anche noi abbiamo subito dei grossissimi danni a causa delle nuove regole del DPCM. Grazie davvero. Sì, siamo qui presenti anche noi. Grazie onorevole Mangiacavallo, grazie mille. Questa bellissima manifestazione di sensibilizzazione. Ma io sono contentissimo che normalmente ad Agrigento le manifestazioni che siano così piene di gente. Qua ho visto ai tempi tutti gli operatori proprio e anche le istituzioni, rappresentanti delle istituzioni, tutti in un unico coro a reclamare quello che praticamente gli spetta loro. È giusto che tutte queste si riparta non solo per l'Italia, non solo per Agrigento, ma per tutte queste attività spesso fatte con tanti sacrifici che portano tanto alla società in se stessa. Sì, infatti il 1° maggio per me, da quando lo ricordo, è sempre stato un momento dove c'erano concerti, feste, animazione, il 1° maggio col Giovani in Festa. Quest'anno quasi sembrava una giornata di lutto, abbiamo deciso di fare una manifestazione qua con tutti gli artisti della provincia per far sensibilizzare la gente non al fatto che noi vogliamo un lavoro, ma che vorremmo riappropriarci del nostro lavoro, vorremmo che ci fosse data la possibilità di poter svolgere il nostro lavoro, perché gli eventi qua in Sicilia sono il traino dell'economia, del turismo e non possono andare bloccati. Gli albergatori sono legati a noi, i ristoratori, i teatri, i cinema, tutto questo sono la forza della Sicilia e gradiremmo di essere considerati. Assolutamente sì, io ritengo che
sia lo spettacolo che l'arte in generale sia assolutamente necessario per sviluppare una destinazione turistica. Diciamo che una destinazione turistica senza l'attività che fanno questi giovani, i cantanti, gli spettacoli, tutte le programmazioni non ha stimoli, a meno che naturalmente non si voglia fare una vacanza quasi monacale. La gente ha bisogno di vedere non soltanto le bellezze naturalistiche, ma di sapere che c'è una città e che c'è un territorio assolutamente vivo. L'arte, la cultura, lo spettacolo, i cantanti sono gli eventi sono l'espressione più bella che ci possa essere in un territorio. Vicini a tutta questa Una guida turistica vuole dire la sua, sì. Nome e cognome. Salve, io sono Claudio Castiglione, sono vicepresidente del Consorzio Turistico Valle dei Templi, sono guida turistica e anche noi siamo stati fortissimamente penalizzati da questa situazione. Ci auguriamo pertanto che il governo nazionale, l'attuale governo, possa fornirci i dovuti ristori che sono stati molto scarsi quest'anno a differenza dell'anno scorso e che quantomeno si proceda a una fortissima campagna di vaccinazione che facendo anche appello alla responsabilità dei siciliani possa portarci alla zona gialla e quindi alla riapertura del parco e alla possibilità di riprendere a lavorare. Sì, anch'io perché faccio parte di quella che è l'arte e la cultura per quanto riguarda quella che è l'organizzazione culturale e mi dispiace dire, a parte che ci sono qua tanti artisti, però la cosa più importante è che si parla di intrattenimento, cosa che a me questa parola, la parola ha un peso, non piace. Noi non intratteniamo nessuno, noi attraverso la cultura e l'arte facciamo cambiamento, trasformazione, creiamo le menti delle future generazioni. Anche io ho ritenuto opportuno cogliere l'invito degli amici ed essere qui oggi per testimoniare questo nostro disagio. Oggi noi siamo una Sicilia, un'Italia che potrebbe riaprire, che è già nel cuore degli americani. Io ieri ho sentito dei tour operator americani con cui io lavoro per capire qual è l'andazzo in questi giorni e oggi gli americani sono pronti a venire, ma siamo noi non pronti a ricevere, perché l'immagine che arriva dall'altro lato dell'America, dall'altro lato dell'oceano è di un'Italia non pronta. Quindi gli americani sono vaccinati, noi ancora non lo siamo e quindi questo è grave, gravissimo, temo sinceramente per la stagione a venire. Ci è sembrato giusto e doveroso stare a fianco a queste persone che ci accudiscono e ci aiutano a realizzare al meglio i nostri spettacoli, anche se la Wild Sicilia non è nel mondo dei professionisti del teatro, naturalmente si serve dell'ausilio di queste persone, sono dei professionisti, sono dei padri di famiglia e quindi è giusto aiutarli per come loro fanno con noi. Esatto, è la festa di coloro che non lavorano da 14 mesi. Io parlo in rappresentanza del teatro, ma il teatro non sono solo gli attori o i registi, il teatro sono i tecnici audio, sono i tecnici luci, sono le sarte, è la biglietteria, sono le hostess, è tutto un comparto gigantesco di gente che da 14 mesi non lavora e di fruitori dello spettacolo che da 14 mesi non possono respirare, perché la cultura è il respiro dell'anima e noi non respiriamo più. Considerando il fatto che purtroppo la nostra categoria, come un po' tutta la categoria che riguarda lo spettacolo in generale, è stata messa da parte, è stata abbandonata, siamo fermi da un anno e passa e tutto ciò ci costringe a relegarci e frenarci in attesa di tempi migliori e far sì che si possa ritornare a lavorare, a gioire, a organizzare quelle bellissime serate, tutte quelle belle feste, anche quelle occasioni di gare musicali, di tutto ciò che riveste la musica, dal teatro alle attività artistiche e musicali. Quindi siamo qua ancora una volta sensibilizzando questo governo che possa ritornare a pensare che siamo anche noi una struttura portante di questa grossa società che è l'Italia e che vengano tempi migliori nel più breve tempo possibile. Tutto qua.
Viva l'Italia, l'Italia liberata, l'Italia del valzer e l'Italia del caffè, l'Italia derubata e colpita al cuore. Viva l'Italia, l'Italia che non muore. Viva l'Italia, l'Italia che è in mezzo al mare, l'Italia dimenticata e l'Italia da dimenticare, l'Italia metà giardino e metà galera. Viva l'Italia, l'Italia tutta intera. Viva l'Italia, l'Italia che lavora, l'Italia che si dispera e l'Italia che si innamora, l'Italia metà dovere e metà fortuna, l'Italia con gli occhi aperti nella notte triste. Viva l'Italia! L'Italia che resiste. Grazie. Viva l'Italia del 1° maggio, forza!